Vedendo il primo tempo della Roma ho detto, più che detto ero da solo a guardare la partita, quindi ho pensato tra me e me, se oggi la Roma si porta a casa un punto va benissimo, vabbè, deve essere contenta, anzi, arrivo a dire, in partite come queste deve portarsi il punto. E quando sei 3-1 davanti a 5 minuti dalla fine, le partite le devi vincere. Scusate se ritorno sulla sfida contro la Juve, però in virtù del calendario, in virtù delle assenze, no, importanti anche della Roma, perché poi tutti parlano delle assenze, parliamo anche quelle della Roma, no? Che rispetto alla partita d'andata non ci sono Ferguson, Dobbik, Sule, non c'è Dybala, oggi non c'era questo. Ognuno li elenca le sue di assenze, quindi elenchiamo anche quelle della Roma. E quindi in virtù di tutti questi fattori passare da un più 7, la Roma stava a più 7 dalla Juve e aveva un certo slancio anche col Como. Oggi si ritrova, no oggi, a differenza di pochi giorni, veramente di nulla, si ritrova ad avere gli stessi punti del Como, che praticamente avrà la gara di ritorno contro l'Inter, ma il focus sul campionato, e la Juventus che gli è rimasta appunto a lottare per la Champions. E quindi ti ritrovi adesso con il Como che ha pari punti e la Juventus che è lì a un punto sotto. È dura, è veramente dura. E oggi durissima contro questo Genoa che si è trasformato più che trasformato ha evidenziato i punti è riuscito a tirare fuori e a valorizzare laddove c'era la possibilità di fare qualcosa di aumentare il livello, no? Questa è una squadra che comunque poteva contare sul fattore campo e adesso quando si gioca in casa sono veramente tosti, è una squadra già solida ed è solidissima. E poi io le sto vedendo le partite, io lo sto vedendo le partite e il secondo gol del Genoa visto che ultimamente ne vediamo sempre meno di giocate, il secondo gol del Genoa è proprio, no, da squadra vera, da squadra che gioca a pallone con la verticale, quindi l'imbucata per il giocatore che si inserisce e l'attaccante che chiude, cioè azione fatta bene. E non ne vediamo tante di queste giocate, quindi fatemela evidenziare. Ne parliamo, signori miei, come se lo facciamo? Prima, come al solito, vi invito a spolliciare per soddisfare l'amico algoritmo. Iscrivetevi se volete seguire i prossimi contenuti. E quello quale sarà il prossimo contenuto non lo sto neanche a menzionare. In descrizione trovate tutti i profili social. Di tanto in tanto andiamo facendo anche qualche live su TikTok, quindi vi aspetto anche lì o su Instagram per le storie e tutto il resto. Siamo un po' ovunque, lo sapete benissimo. Grazie per il vostro supporto, quello non manca davvero male. Mai, stavo pensando a Malen e ho detto ma perché pensavo a Malen? Perché è l'unico giocatore di cui davvero non si priva e non si può privare la Roma di Gasperini, e oggi il primo tempo praticamente non ha mai toccato palle e quell'unica volta che tocca palle è comunque il giocatore che crea scompiglio, che prova a saltare l'avversario, ha fatto pure un tiro, gli è stato mezzo deviato, l'unico piccolo pericolo arriva sempre da Malen. Nel secondo tempo è in netto fuorigioco, ma la palla che gli arriva in area la trasforma in rete. È vero, ha avuto una chance di testa e un'altra sul versante un po' di destra, non aveva molto angolo, ma Malen non gli può dire nulla. Il problema è che nel primo tempo, ribadisco, non ha toccato una palla in aria. E quindi oggi la Roma era un po' tirata, Venturino, poi ha messo un po' di centimetri. Lo dicevo prima, ci sono anche delle assenze importanti. Le ho citate, è inutile ripeterle, sono assenze che pesano. Poi mettici pure che la prossima c'è il Bologna e la Roma con Gasp, che è un allenatore che non è che dice no ma sai che c'è, usciamo, ne usciamo, pensiamo solo al campionato, no, lui non li fa, per fortuna oserei dire, perché a me piace così, non bisogna farli questi ragionamenti. E quindi oggi non era veramente semplice per la Roma, però non me l'aspettavo neanche così sotto. L'ho vista proprio sottotono oggi, l'ho vista sottotono, ha sofferto la fisicità del Genoa e poi
secondo tempo l'ha pagata. Aveva anche trovato il gol del pari, in realtà anche quello abbastanza rocambolesco. Se il gol del Genoa nasce da un rigore, non so come l'abbia combinata Pellegrini là, che casualmente va a pestare il giocatore. Il rigore ineccepibile assolutamente. Lo stesso gol della Roma è un po', no? Arriva questa palla, in qualche modo indica, disegna una traiettoria stranissima, e né Vasquez e il portiere soprattutto pure era rimasto fermo. E arriva questo pari, però gioco forza l'ha vinta la squadra che oggi ha giocato meglio, che si è espressa meglio, ripeto, basti guardare un po' il secondo gol. Ha avuto anche oltre quella l'occasione pericolosissima di Malinowski, se non sbaglio, ancora una volta Svilar, no? Perché poi avesse segnato nel finale la Roma, è un punto che tu devi dare a Svilar, se fosse arrivato, perché Svilar ancora una volta si inventa una parata clamorosa che solo lui forse davvero, anticipando la giocata se non sbaglio ribadisco Malinowski. Niente, fatemi fare un attimo i complimenti al Genoa e poi chiudiamo sulla Roma. I complimenti, perché vanno fatti, vanno fatti. Ricordiamo che quando preleva questa squadra era una squadra anche inguardabile sotto alcuni aspetti. Ricordiamo la partita d'andata, quanto è cresciuto il Genoa lo possiamo valutare dalla partita d'andata, dove non ci fu appunto gara, e in tanti mi ricordo anche che scriveva no ma si è scansato apposta De Rossi, la sua Roma, bla bla, tutte cavolate, non ci sono professionisti che vogliono perdere, e De Rossi è un romanista ma soprattutto è un professionista adesso, e quindi per forza di cose ora che ha potuto lavorare con la sua squadra abbiamo visto la crescita esponenziale, c'è poco da dire in tal senso. Bravo Daniele, bravo Genoa che adesso praticamente, non voglio dire salvo matematicamente, ma si è portata a 6 punti dalla zona salvezza, quindi tanta roba. E la Roma deve trovare un po' di entusiasmo, secondo me deve trovarlo passando magari anche appunto dalla Coppa Europea, una sfida sempre italiana perché affrontare il Bologna, ma deve passare anche un po' da lì. Ripeto, priorità anche trovare giocatori, sicuramente, perché poi per quanto Gasp possa incidere, anche quelli servono assolutamente. Però questa squadra spero che non si sciolga nel momento decisivo della storia, perché questo è il momento decisivo e si era messa anche bene, e proprio nel momento in cui si stava mettendo meravigliosamente si è lasciata andare la Roma. Adesso però tenere e non crollare, perché se crolli veramente rischi di buttare a mare una stagione che comunque finora è perfetta. Finora, cioè, Roma, quarto posto, sì, insieme a Como, ma quarto posto. E in Europa League non gli puoi dire niente con tutte le difficoltà dell'annata. Però, momento decisivo, bisogna tenere botta. Va bene? Signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, commentate le case, se volete iscrivetevi al canale, vi aspetto dopo per il post derby. Sperando di non sbattere. Un grande abbraccio da Neschio.